E' mio, ragazzi. Capo Warwick, come metti? Ho beccato delle schegge, i motori sono a posto ma la barra risponde un po' male Voglio fare un controllo in volo, guarda il mio timone Mirata Magic, qui Shooter 1 Ho avvistato il pilota abbattuto Attenzione, nella zona dello schianto il fuoco è intenso Magic, dicevo Inizio a portata A posto E ancora lì, non riesco a seminarlo Ci trovo Ora tocca a noi A posto Imbaldata A posto A posto Salita A posto Accelerazione A posto Decelerazione A posto Virata A posto Tutto ok, torniamo al combattimento Ci sono Warwolf 1, il tuo stato? In cerca di azione La seconda squadriglia nemica in arrivo da sud Io sul radar Fallo fuori Versaglio agganciato Alla seconda squadriglia nemica in arrivo da sud Salite Alla seconda squadriglia nemica in arrivo da sud Alla seconda squadriglia nemica in arrivo da sud L'ho agganciato Pops 2 Dove diamo lo è Tiger? Ora che arriva qui li avremo già fatti fuori tutti Dimitia Prua ci avviciniamo Ora non sta arrivando più stretto di me Ti finirà a ore 6 Due minuti abbattuti Magik servono soccorsi Maledizione Non riuscirai a scapparmi Mi copro le spalle Bel lavoro Nemico in avvicinamento ad alta velocità Abbiamo già perso due aerei Attenzione Quattro nemico in avvicinamento Colonnello Dovresti riuscire a impegnarlo in un duello Nessun Nessun Caution Nessun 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 Bersaglio agganciato Bersaglio agganciato Bersaglio agganciato Bersaglio agganciato Caution! Caution! Listen! Listen! Fregato! Vedo! Fuoco! Fox 2! Nemico distrutto! Grazie, colonnello! Versaglio ancora in vista! Ricevuto! Un nemico vira per attaccare! Capito! Vado a intercettare! L'ho agganciato! Fuoco! Ha usato un'escalata! Autorizza i nostri evitivi! Fox 2! Magica Warwolf 1! Nemici in arrivo alle spiagge di Miami! Attacco autorizzato! Warwolf 1, ricevuto! Guarda quei cumulo nebbi! Non promettono bene! Gats, sei con me! Ricevuto! Fox 2! Si è staccato! Missile! Schivalo! Affermativo! L'ho agganciato! L'ho agganciato! Versaglio! Versaglio agganciato! Versaglio! NEMICO ACQUISITO FUOCO BOX 2 Warwall 1, il contatto taglia verso di te! Stringerà a destra! Qui in Warwall 3, m'ha preso! Non sei boh! Il danno è sotto la tua ala destra! NEMICO! NEMICO ACQUISITO 8 a 4, ho ancora meno controllo! Sono ancora in gioco! NEMICO ACQUISITO NEMICO ACQUISITO FUOCO L'ho preso! L'ho preso! Attenzione! Nemici diretti a nord verso di voi! Nemici sopra il Venetian Causeway Ricevuto! Li prenderemo! Facciamola finita boss! Unità alleate! Attenzione! Lo squadro è stato avvistato! Cosa diamo lo stato a cazzo? Altri aerei nemici in arrivo! Gradiremo una mano! MAGIC Ricevuto! MAGIC Qui Shooter 1 Scaccio è stato abbattuto sulla zona nord della città Noi accompagneremo Nomad 6-1 in posizione! 6-2 resterà di riserva! 6-1, 6-2! Confermate! Nomad 6-1 ricevuto! Nomad 6-2! Ricevuto! Fuoco! Fuoco! Fox 2! Sei bravino! Ma sopra la scatria Warlord si vuole acqua! Stanno attaccando l'inversafale 95! Stanno attaccando l'inversafale 95! Guardate Warlord! In centro è sotto attacco! Dirigete tutte le unità a intercettare! Capito! Fox 2! Warlord 1, vincere! Schivalo! Warlord 1, caduto! Warlord 1, caduto! Warlord 1, caduto! Warlord 1, caduto! Warlord 1, attenzione! Nemici diretti a nord verso di voi! Nemici sopra il Belisian Causeway! Ricevuto, li prenderemo! Facciamola finita, boss! Unità alleate! Attenzione! Lo squalo è stato avvistato! Così? Così? Non lo stanno attaccando! Unità alleate! Due aeree di mission in arrivo! Cadremo la mano! Magic! Ricevuto! Magic! Qui sciuter 1! Il caccio è stato abbattuto sulla zona nord della città! Noi accompagneremo Nomad 6-1 in posizione. 6-2 resterà di riserva. 6-1, 6-2, confermate. Nomad 6-1 ricevuto. Nomad 6-2 ricevuto. Nomad 6-1 ricevuto. Nomad 6-1 ricevuto. Bugs 2. Fuoco. Dei Brunino. Va contro la squadrilla Warwolf ci vuole a. Stanno attaccando l'interstatale 95. Bugs 3. No! Capito. L'ho agganciato. Nessun. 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 Magic, qui Shooter 1. Portiamo l'operazione di recupero di un aviatore precipitato vicino allo stadio. Ricevuto, Shooter. Puoi tenere quegli aerei lontani da noi e dal Black Hawk durante il recupero. Facciamo il possibile, Shooter. Warwolf. È in corso un'operazione di ricerca e recupero presso lo stadio. Tenete i nemici lontani. Ricevuto. Magic, sappiamo quale aereo trasporta Trinity? Negativo. È ancora ignoto Tiger 1. Capito. Agganciato. Il pentagono si aspetta due squadriglie nemiche. La prima formata da caccia di copertura. Ricevuto. Magic a Warwolf. Gli aerei nemici si muovono verso est. In mare aperto. Ricevuto. Inseguiamo. Fox 3. Versaglio agganciato. Fuoco. Fox 3. Versaglio agganciato. l'ho agganciato fuoco box 2 bersaglio agganciato unità aerei in avvicinamento veloce warwolf attenzione abbiamo un avviatore precipitato e vittime civili scusa ti devo un sigaro si si può fare per farti perdonare ne voglio uno di quelli fatti a mano da tuo zio l'ho agganciato pull up pull up pull up pull up metto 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 Versaglio accacciato Fuoco Magica squadriglia World War, abbiamo ancora vari contatti Gas, stato carburante Basta per tirarti su altri due o tre Ricevuto Gregario, facciamola finita Non riesco a seminarlo Magica World War 1, quattro nemici in arrivo da nord a bassissima ruota Ruta 025 Le dico alle tue spalle, colonnello, lo abbatto io Coyote ad agua Coyote 2 colino Si è lanciato Vedo il baracadute Magic ricevuto Spieremo un'unità ai licotteri di soccorso Sopra, crema Mi vince ore 11 Versaglio accacciato Box 2 Sei libero Non fai tempo a tirarne giù uno che ne arriva un altro Caution Missile Caution Missile Missile Nuovo il culo, miscine Inivivano Missile Pull up Missile Missile Piecholo Nessun. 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 Sì. L'ho agganciato Sono in riserva Procedo all'ingaggio Gas Con il carburante ce la faccio Ricevuto World War II Occhio all'indicatore Il colonel è lui Il bastardo con lo scuolo Merda Nelton Nelton Iläft Il Il Grazie a tutti